Lo rimetto dentro No fai Cosa stai dicendo? Lo rimetto dentro Vediamo Questo va su YouTube Perché sennò che lo faccio a fare lì Cosa stai facendo? Perché? Ho fatto Ecco scondalo Vieni Grazie Non vedo nulla Un bullo da rachidi È bello Stava a fare un buon volo Guarda l'attoccio Dov'è l'attoccio? Non c'è la luce Non vedete un cazzo Anche la luce Poi c'è il parmigiano Ah Ebbè La possiamo mettere Pianco Parmigiano Non è marrone Molto buono C'è tutto